Qui sono scappati tutti, tutti, aiuto! Sono un uomo per tutte le stagioni! Sì, sono un uomo per tutte le stagioni! Una musica sublime che dimostra una profonda analisi della nostra società, un retrogusto con la tua mano, come un champignon, una musica che può risvegliare in sé sentimenti ormai assopiti da tempo. Capolavoro! Un fottuto capolavoro! Un'opera impressionante! Un genio incomparabile! L'astrazione dei miei sguardi sembrano agglomerato di lontani tarli. Se il mio angelo è tereo acrilico, povero e tinto, oltremodo strabico, se il mio angelo con un assago marginale...